qui dentro c'è il computer portatile con sistema operativo Windows più economico venduto oggi su Amazon. Ma sarà un affare o una mezza fregatura? Beh, scopriamolo subito insieme. Si tratta dello SGEEN, penso si pronunci così, M15 Pro, un laptop comparso su Amazon il mese scorso e ha già 400 recensioni positive, ma saranno vere oppure no? Beh, questa è una bella domanda a cui cercheremo di rispondere ora. Il suo prezzo, lo state vedendo, è inferiore ai 200 euro e non si tratta di un Chromebook, ma un portatile con Windows 11 Home, un SSD da 256 GB di memoria, 8 GB di RAM, DDR4, abbiamo anche delle porte USB-C e un display 15.6 pollici, come è scritto anche qui sulla confezione, quindi almeno questo dovrebbe essere vero, quindi tanta roba per questo prezzo. E se entro la fine di questa recensione doveste trovarlo interessante, potete acquistarlo al suo prezzo più basso, 189 euro o ancora meno, dove? Nel mio canale Telegram ufficiale TechBest Deals, linkato qui sotto in descrizione video. Entrate, cercate SGEEN M15 Pro e lo troverete. Insieme a migliaia di altre offerte dal mondo della tecnologia scritte ogni giorno da me. Ti aspetto, siamo già in oltre 30.000, manchi solo tu. E ora vediamo se c'è davvero qualcosa al suo interno. Esiste, bello massiccio ragazzi, materiali, plastica, molto cheap, non è alluminio, non so se l'inserzione di vendita su Amazon riportasse alluminio, però è chiaramente plastica. Troviamo il manuale di istruzioni, il caricabatterie, classico con presa DC da portatile vecchio stile, non è una USB-C, 2 adattatori, comodo in viaggio, presa italiana, presa inglese e un altro scatolotto in cui dentro troviamo, che cos'è? Sono tutte le tastiere esistenti al mondo. Quindi c'è anche l'italiana qua in mezzo con le lettere accentate. Perché ragazzi, ora che ci penso, sulla sua pagina Amazon riportava tastiera membrana QWERTY italiana, ma dato questo dubito lo sia. Scopriamolo. E infatti ragazzi non lo è una classica tastiera internazionale. Cioè quello che dovrei fare è sostanzialmente mettere questo profilattico. In questo modo abbiamo anche le lettere accentate italiane. Però intanto il display c'è e c'è da dire che è ben protetto con tutte queste pellicole protettive sia fuori che dentro. Vabbè, apprezzabile. Sì, ok, è un po' cheap di materiali, però per meno di 200 euro ci sta, non possiamo pretendere un MacBook Pro. Si chiude. La cerniera sembra solida. Comunque su un lato abbiamo una porta USB-A, l'ingresso jack per cuffie o microfono, un ingresso micro SD super gradito e dall'altra parte abbiamo un'altra porta USB-A, l'ingresso di ricarica, una mini o micro HDMI e una USB-C. E ora ragazzi, momento della verità, si accenderà oppure no? Scopriamolo. Un LED blu si è acceso. Oh, si è acceso ragazzi, funziona per ora. Just a moment, un momento solo. One eternity later. Benissimo, le casse funzionano. Dicevo, c'è Windows 11 già preinstallato e questa è un'ottima cosa. A differenza di altri cinesoni, c'è la configurazione iniziale da fare e questo ragazzi, credetemi, è un grandissimo pro. A volte dicevo, mi è capitato di trovarmi davanti a dei computer non necessariamente portatili con il sistema operativo sì presente ma già avviato senza questa installazione. È molto pericoloso perché rischiate di trovarvi installati dei virus oppure qualche software malevolo dannoso. Quindi se trovate un PC nuovo con Windows già avviato senza questa configurazione, o lo date indietro o formattate tutto e procedete a un'installazione pulita. Mentre Windows completa l'installazione vi mostro alcuni dettagli. Intanto il touchpad è molto grande, è ruvido, dà una sensazione abbastanza economica, però si fa premere bene, supporta anche le multi-gesture con più dita. La tastiera è QWERTY, non è retroilluminata, però abbiamo anche il tastierino numerico che male non fa. Il display invece è
un'unità 15.6 pollici, ok, non penso sia Full HD, sembra più un HD classico, però in compenso è molto luminoso. Infatti ora l'ho messo alla minima luminosità, altrimenti accecava la mia telecamera. Vi faccio vedere alla luminosità massima, è davvero molto molto luminoso e penso che anche all'aperto non si abbiano problemi. Guardate lo sfondo attorno al portatile, è diventato buio perché il display è davvero luminoso. Siediti e rilassati mentre si compie la magia. Sta magia ci mette un bel po'. Ok, c'è da dire che chiaramente non è un fulmine di guerra questo portatile. Il processore è un Celeron e permette un'ottima autonomia della batteria. Penso che arrivi tranquillamente a 6, 7, forse anche 8 ore di display attivo. Però le prestazioni sono quelle che vedete anche in questa fase di installazione di Windows molto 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 lunga. Penso di potervi dire già da subito, sulla base della mia esperienza e su quello che sto vedendo, che non è chiaramente una macchina pensata per il gaming. Comunque, lo ripeto, costa meno di 200 euro e quello che sto vedendo mi sembra anche ben assemblato. La tastiera ha una corsa dei tasti molto ridotta, ma non flat, nemmeno nella zona centrale. E questo è un gran pro. Ok ragazzi, ci siamo, si sta avviando finalmente Windows 11 per la prima volta. Vediamo quanto ci mette ad avviarsi. Dai, nemmeno tanto. Ho parlato troppo presto? Ti sei offeso? Buona carezza. Sì, è un computer che bisogna accarezzare per farlo andare. Sta ancora installando gli aggiornamenti perché ho messo la wifi, la connessione. Wifi che sta funzionando bene, tra l'altro io sono in un bunker con il router dall'altra parte del muro del cemento armato, però prende. Ok, perfetto ragazzi, si è avviato Windows e per quello che l'ho pagato è già un traguardo. Ora che la configurazione è terminata però voglio andare a spegnerlo e vedere quanto ci mette ad avviarsi. Siete pronti? 1, 2, 3. Fate partire il timer. Ricordo che monta un SSD da 256 GB, espandibile. L'audio c'è, perfetto, si è avviato, ora vuole il PIN, ci siamo. Ed ecco come si presenta ragazzi, Windows 11 stock, abbiamo solo Microsoft Edge e il cestino. Il display ha un angolo di visuale discretamente buono. Ho visto di molto peggio. Certo, ci sono queste cornici enormi attorno, però ok, ci possono anche stare. Abbiamo un po' Edge, vediamo come si comporta. Sì, noto che dall'angolazione della telecamera il display perde luminosità andando verso il bordo. Direi come prima cosa di andare un po' su YouTube e capire se riesce a gestire la riproduzione video, appunto. Digitazione su queste prime battute. Buona. Ragazzi, vi mostro la fortuna di vivere a Bari. Stai camminando su un viale e ti scappa un bisognino? Nessuna paura, c'è letteralmente un cesso sul marciapiede abbandonato qui. Utilissimo. L'audio? Anche visto come arte moderna. Voi avete questa tecnologia così avanzata nella vostra città? C'è, non troppo alto. Il touchpad ragazzi non mi piace, un sacco di volte prende i click anche se non clicco realmente. Lo scroll con 2 dita non è precisissimo. Diciamo che, vedete ora ad esempio, è meglio utilizzare un mouse. Produciamo il video in Ultra HD. Non te lo ricordo? Beh, probabilmente sì. Ma cosa sta E riesce a molto più facile da caricarlo ragazzi, anche a riprodurlo senza troppi problemi. Proviamo anche a impostare in 4K. Ovviamente ora abbiamo solo Edge aperto, però guardate, riesce a riprodurre senza particolari problemi. Il display mi sembra decente, nulla che faccia strappare quei 2 capelli che ho in testa, però nemmeno così malvagio. Andiamo a vedere un po' le impostazioni per capire di che macchina si tratta. Come vedete non sto facendo tagli, tutto in tempo reale, vedete i caricamenti come sono, quanto sono lunghi. Avevo ragione, display leggermente sopra l'HD 1366 x 768 pixel. Batteria siamo a metà circa, non l'ho caricata. Vediamo che carica residua mi dà 75% con un'autonomia residua di 4 ore e 50, quindi 100%, siamo sulle 6-7 ore. Anche qui avevo ragione, ovviamente con utilizzo minimo, però è un computer a basso consumo, quindi
ci sta. Abbiamo 237 GB di memoria libera, quindi i dati forniti per l'SSD sono reali. Può essere rimosso per ampliarlo o sostituirlo semplicemente aprendo questo sportellino e si accede subito senza invalidare la garanzia. Infatti il sigillo è qui. Andiamo a vedere più nello specifico. Processore Intel Celeron J4105 a 1,50 GHz, 4 core. Abbiamo, come indicato correttamente, 8 GB di RAM. Ho collegato tramite USB-C il mio SSD esterno super veloce per vedere un po' insieme la velocità di trasferimento dati. Non mi aspetto nulla di che, però magari ci sorprende. Velocità di trasferimento dati, di tutto rispetto, oscilla abbastanza, però siamo attorno ai oltre i 300 MB per secondo. Ok, direi che non serve accanirsi oltre con questa macchina, questo computer portatile che, ok, potrei provare il gaming, potrei provare a montare un video, però non è la sua destinazione, non nasce per questo. È un'alternativa a un tablet sostanzialmente, è un portatile che costa meno di 200 euro. Ragazzi, dove lo troviamo un PC con Windows già preinstallato, stock, senza malware vari, sembra, per meno di 200 euro. Su Amazon poi con la loro garanzia, davvero un prezzone. Quindi se cercate una macchina per navigare, guardarvi YouTube, Netflix, scrivere su Office, un Excel, questo può andare bene. L'autonomia, dato il processore non molto esoso di risorse, è ottima, quindi potete anche utilizzarlo in giro. Il display ha una bella luminosità, la tastiera è molto comoda, non lo stesso per il touchpad che è davvero troppo economico, quindi servirebbe un mouse esterno o comunque diminuire la sensibilità e farci un po' la mano. Poi ovviamente se volete vedere un uso più spinto di questa macchina fatemelo sapere con un commento, magari faccio qualche shorts, qualche video breve complementare, ma è una macchina che soprattutto grazie alla garanzia di Amazon, se abbiamo dei problemi c'è Amazon a risolverceli, io la consiglierei per chi cerca una macchina super economica per fare un utilizzo base di Windows. Anche per la scuola penso che vada più che bene. Poi se cercate un PC da gaming o un portatile con cui montare video 8K in mobilità, beh, non è la macchina adatta al vostro utilizzo, però per quello che paghiamo secondo me è già tanto. Certo, potevano mettere la tastiera italiana senza questi profilattici, però almeno li hanno messi. C'è da dire questo. Voi cosa ne pensate ragazzi? Beh, fatemelo sapere con un commento. Vi ricordo che potete acquistarlo al suo prezzo più basso, da dove? Ovviamente dal mio canale Telegram TechBest Deals, linkato qui sotto in descrizione video. Entrateci, cercate SGIN M15 Pro e lo troverete a 189 euro o un prezzo addirittura più basso. Quindi ti aspetto nel mio canale Telegram, dove ogni giorno oltre 30.000 utenti fanno grandi affari. Manchi solo tu, cosa aspetti? Ovviamente, oltre a farmi sapere cosa ne pensi di questa macchina lasciandomi un commento qui sotto, puoi supportarmi in modo totalmente gratuito con un semplice like, condividendo il video ai tuoi amici e iscrivendoti a questo canale, perché stavo per dire siamo quasi a 100.000, siamo arrivati a 102.000 iscritti. Non smetterò mai di ringraziarvi. Grazie a tutti. Alla prossima. Ciao ragazzi!